2 maggio 1957 Frank Costello, capo della famiglia mafiosa Luciano, stava cenando con degli amici in un ristorante. Poi dopo prende un taxi per tornare a casa e, quando Costello entra nell'atrio, un uomo esce dall'ombra e dice: «Questo è per te, Frank». L'omicidio di questo grande boss della mafia segna l'ascesa di uno dei gangster più pericolosi d'America, Don Vito Genovese. Vito Genovese arriva a New York da Napoli quando aveva 15 anni, cresce nei quartieri bassi di New York ed entra subito nella gang di strada. Risolve tutto con la pistola. I rapporti della polizia dicevano che nel giro da 10 anni Genovese era accusato di aver sparato ad un uomo e di averne ucciso un altro a Brooklyn e di aver assassinato un altro gangster. Si racconta che quando si innamorò di una donna che era già sposata, i suoi scagnozzi gettarono suo marito giù da un palazzo e la sposò lui. Questa bravura di uccidere non passa inosservata e a metà degli anni 20 Genovese fa il sicario per il boss mafioso più grande di tutti, Lucky Luciano. Genovese fece carriera con l'intimidazione e l'uomo che glielo permise era proprio Lucky Luciano, il quale usava Vito Genovese per intimidire. Genovese è una delle prime persone a cui si rivolgeva Luciano. Nel 1931 Genovese diventa il braccio destro e vice capo di Lucky Luciano ed è uno dei sicari inviati da Luciano per uccidere il suo rivale Joe Masseria. La reputazione di Genovese cresce a tal punto da diventare Don Vito. Nel 1936 Vito Genovese vede l'opportunità di salire al vertice quando il boss Luciano, incriminato per sfruttamento della prostituzione e condannato a 50 anni di carcere, Don Vito si considerò il suo erede naturale, ma le cose non andarono così. Perché anche Don Vito si ritrova indagato essendo coinvolto in un omicidio dei primi anni americani, ma in qualche modo riuscì a scamparla. Ma c'era un informatore che indicava Genovese come mandante dell'omicidio. Don Vito Genovese è costretto a fuggire in Italia, la pena della sedia elettrica. Con Genovese uscito di scena, Frank Costello diventa il boss indiscusso della famiglia mafiosa più grande d'America. Frank Costello è nato in Italia e a 4 anni arriva con i genitori a fine dell'Ottocento. Suo padre ha un negozio di alimentari, ma fin da bambino Costello ne disprezza il lavoro e non accetta la rassegnazione del padre a una vita normale. Costello sceglie le strade e si unisce a una gang di New York nel 1915. Viene arrestato e condannato a 10 mesi di prigione per possesso di arma. Questo evento lo cambia e lo rende molto diverso da Genovese. Decide di usare il cervello per farsi strada. Si lanciò nel giro delle slot machine. Infatti, negli anni 30 Costello era noto come il re delle slot machine. Faceva i milioni. Senza Genovese, Costello diventa il capo della mafia di New York, della famiglia criminale più grande d'America. Costello sarà un degno successore di Lucky Luciano. Intanto, in Italia, Vito Genovese cerca di farsi strada. Si ritiene che quando ha lasciato gli Stati Uniti avesse con sé $750.000, di cui in Italia ne avrà bisogno. Benito Mussolini, capo del Partito Nazionale Fascista, è un forte oppositore della mafia siciliana, ma Genovese scopre ben presto che è anche aperto alle offerte. Così, versando donazioni generose per la costruzione di edifici, un favore fatto in America al dittatore, come riconoscimento per i servigi Mussolini nomina Genovese cavaliere. Durante la Seconda Guerra Mondiale Don Vito coglie un'altra opportunità. Quando gli americani invasero la Sicilia nel 1943, Mussolini era ormai in declino, quindi Genovese cambia subito bandiera e diventa interprete e consigliere per il governo militare americano. Ma nonostante il suo successo in Sicilia, Genovese, ancora ricercato per omicidio dalla polizia di New York, con nuove prove incriminanti di un uomo che sostiene di aver sentito Don Vito pianificare un omicidio. Nell'agosto del 1944 viene riportato a New York per affrontare le accuse, ma il 16 gennaio del 1945 il testimone viene trovato morto, così niente accusa e cade anche il caso contro Don Vito.
Vito Genovese torna sulle strade, ma non è un boss. L'uomo in carica è anche il suo vecchio rivale, Frank Costello, e fa affari d'oro. E frequenta politici, senatori, giornalisti, giudici, poliziotti e collega il mondo legale alla mafia. Il potere di Frank Costello è talmente grande che per disegnare un giudice serve la sua approvazione. Non solo, i candidati a sindaco del PD andavano da lui a chiedere la sua benedizione. Don Vito si sente tagliato fuori, ma capisce che Costello stava commettendo un grave errore, quello di preferire ritrattare con i pezzi grossi, ignorando quelli meno importanti, quelli che una volta erano chiamati i capitani, i suoi vecchi affiliati, che si lamentavano che venivano respinti da Costello. Don Vito Genovese vede in questo la sua opportunità per riprendersi il posto che gli aveva rubato Frank Costello. Tutti sapevano che Genovese voleva il posto di Frank, quindi inizia a costruirsi una base solida e spera che Costello commetta un passo falso. Non dovrà aspettare a lungo.